Salve, dove sono i forni per la pizza? Corsia 3, all'erba finta a destra. Se arrivi al fenicottero, sei andato oltre. Carrello! Vado nella corsia 3? Noi intanto andiamo al reparto giardinaggio. Forza, ragazze! Oh, Bingo! Facciamo che sono le nostre case. Sì, questo è il mio cordile e quello è il tuo. Sì! Ehi, Bingo, guarda, ho anche un giardino. Anch'io ce l'ho. Questi non sono mai troppi. Oh, tu allora devi essere mio marito. Non è giusto. Anch'io voglio un marito, però. Sì, certo, ecco. Lo stesso di Bingo. Ciao, marito. Ciao, io mi chiamo E' Cuba. Oh, salve, E' Cuba. Io mi chiamo Gerald. Ora io farò dei lavoretti in giardino. Scava, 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 scava. Ehi, Gerald, non ce l'ha la pala. Mamma, il marito di Bingo è migliore del mio. Cerca di accontentarti di quello che hai, ok? Non posso accontentarmi di quello che ho se quello che ha lei è meglio. Ecco. Grazie, mamma. Ciao, marito nuovo. Ma che bello orticello che abbiamo, E' Cuba. Ecco le lucine. Ehi, ma perché Bingo? E altre lucine che sono esattamente uguali. Ti ringrazio. Questi saranno i nostri forni da pizza. Cucina, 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 cucina. Oh, guarda E' Cuba, un girapizza. Cucina, cucina, gira. Cucina, cucina, gira. Cucina, cucina, gira. Mamma, posso avere anche un girapizza, per favore? Non ce ne servono due. Prova a scambiare qualcosa con Bingo. Cucina, cucina, cucina. Bingo, scambieresti una delle mie piantine col tuo girapizza. No, grazie. Gira. Lo scambieresti con mio marito? No, grazie. Gira. Oh, ma quel girapizza che hai tu è l'unica cosa al mondo che desidero. Ok. Grazie, Bingo.